Tra poco ecco gli eroi di Igli Town e poi c'è la dolce Jojo con il suo circo, infine balli e canti con i Doodle Bobs. Tutti si divertono tra le nuvolette di Playhouse Disney. Tutti i giorni! Pippo, Paperino, Pluto, Minnie e Topolino. Quando hanno un problema lo risolvono grazie all'aiuto degli strumentopoli. Perfetto! Vuoi divertirti anche tu nella casa più spassosa della TV? Capito? Diciamo insieme, si parte! La casa di Topolino, tutti i giorni a Playhouse Disney. Vieni qui da noi, sono tutti eroi, nella città di Igli Town. Lavoriamo insieme, ci vogliamo bene, è la città di Igli Town. UB, Wayne, Pringle, Kippe.